Natalina, Natalena, Natalena, Natalena Non so che cosa fare Potrei organizzare una pizza Cosa mi tocchi? Mi piacciono le cacole Bambile Grazie Non mi toccare Io sono grossa Non mi toccare Ho detto che non mi devi toccare Non mi devi toccare Dammela Lavagna Dammela Ti ho detto che me la devi dare È mio Dammela È mio Lavagna Calcolami E guardami meglio che quando ti parlo Eccolo Eccolo Ho la presa Eccolo Ho preso Ho preso Dove Eccolo Ho preso Eccolo Ho preso Ho preso Grazie a tutti